Buonasera e benvenuti a Ketzenger, il programma che sta alla divulgazione scientifica come l'ha infradito allo smoking. Misteri dell'animo femminile, ma se una donna aspetta il principe azzurro, quando poi quello arriva, lei dice, pensavo un altro tipo di azzurro. Terrorismo e sport invernali, è vero che sui monti dell'Afghanistan si combatte una violenta guerra tribale tra gli sciti e gli snowboarditi? Ketzenger, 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 il programma che ti regala lo stesso brivido di un kebab che gira, Ketzenger. Ketzenger. Misteri della natura, ha più tentacoli un polpo in mare o un italiano di fronte ad un buffet gratuito? Ketzenger, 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 Ketzenger. Poteri sovranaturali. Quanti sono, quanti sono, poteri sovranaturali. È vero che certi esseri umani possono raggiungere l'invisibilità totale solo udendo la frase chi porta giù la spazzatura. Misteri. Misteri televisivi a Ketzenger. Esistono davvero programmi capaci di millantare ospiti di livello solo per tenere incollati gli spettatori? Ne parleremo dopo la pubblicità con Leonardo Di Caprio, Mina e Dio. Ketzenger, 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 Ketzenger. Misteri dello yoga. È vero che i chakra si ricaricano ballando il cha-cha-chakra? Poteri occulti. Siamo davvero tutti controllati da misteriose forze che agiscono nell'ombra e ci condizionano? No. Appunto, no. Misteri. Misteri a Ketzenger. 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 Misteri storici. E ora la battuta che non ho detto la settimana scorsa perché ero così stanco che ho preso una fotta. Ve la dico stasera. Quando Attila farcò i confini della nostra penisola con i suoi barbari disse veramente Italia 1. E per finire... Ne è valsa la pena aspettare una settimana? Forse no! Razzi e motorini. Razzi e motorini. Fermiamoci un momento. Cazzo. Se siamo riusciti a far arrivare una sonda su una specie di cometa ghiacciata, perché non riusciamo la domenica sera a far arrivare una pizza a domicilio calda? Ketzenger! Ketzenger!